À la suite de la participation des castanaïculteurs d'Isola à un concours culinaire national italien à Garfagnana, en Toscane, des liens se sont créés entre les deux municipalités d'Isola et de Castiglione di Garfagnana. Différentes rencontres ont eu lieu autour de la culture de la châtaigne, sur des questions techniques et culturelles. Ainsi, riche de ces échanges, nous souhaitons développer notre collaboration entre la commune de Castiglione, notamment sur les thèmes de la valorisation du produit de châtaigne et de tous ceux qui lient nos deux collectivités. En effet, nous partageons, tant sur le plan humain que culturel, des valeurs et activités communes centrées autour de la montagne et son tourisme, la castanaïculture, le pastoralisme et l'agriculture. Enfin, la similitude de certains noms de lieux, notamment Isola et Castiglione, constitue un facteur culturel supplémentaire de rapprochement entre nos deux communes. liberamente eletti dai nostri cittadini, certi di rispondere alle profonde aspirazioni e alle reali necessità delle popolazioni con le quali abbiamo relazioni quotidiane e di cui dobbiamo essere responsabilmente interpreti, consapevoli che la civiltà europea, che ebbe la sua culla nei nostri antichi comuni, le cui libertà furono conquistate e difese a prezzo di pesanti sacrifici e di lunghi sforzi, ancora risente delle ferite ricevute dalle sanguinose guerre civili continentali, che hanno messo ripetutamente l'una contro l'altra le nostre popolazioni, nelle quali permangono ancora manifestazioni di nazionalismo e di razzismo. Coscienti che l'autonomia locale significa spazi di libertà rispetto al potere centrale, ma che deve dare altresì un contributo essenziale, al di sopra delle frontiere, all'interdipendenza dei vari livelli democratici, locale, nazionale, europeo. Affermiamo che la dimensione europea è divenuta ormai per noi una componente irrinunciabile del vivere individuale e sociale e che la stessa comunità locale dilata i suoi interessi e le sue iniziative al di là di tutte le frontiere alla ricerca di nuove solidarietà con enti territoriali di altri paesi, considerando che all'ampliamento delle coscienze e delle relazioni umane deve corrispondere anche un contemporaneo impegno a edificare tutti insieme la casa comune europea, con stabili e democratiche istituzioni politiche sovranazionali, nel rispetto del principio di sussidiarietà e nello stesso tempo della crescente interdipendenza delle varie società nazionali e dell'esigenza di un ordine democratico internazionale, planetario, premessa della pace vera. In questo giorno prendiamo solenne impegno di suscitare e mantenere relazioni permanenti non solo tra le nostre amministrazioni, ma anche e soprattutto tra le nostre rispettive popolazioni, al fine di assicurare una migliore comprensione reciproca, una cooperazione efficace, il sentimento vivo di un destino ormai comune e quindi un aiuto reciproco nell'affrontare problemi amministrativi, economici, sociali, culturali, sviluppando la solidarietà e la partecipazione di tutti coloro che vivono e operano nelle nostre comunità. Di congiungere i nostri sforzi per aiutare nella piena misura dei nostri mezzi il successo di questa impresa,
come concepita da padri fondatori e che dovrà caratterizzare il XXI secolo, la pace nel mondo. Nous avons de gauche à droite, au premier rang, Thérèse Fabron, qui est maire de Saint-Étienne-de-Tinée, Jean-Marie Bougini, maire d'Isola, Francesco Giuntini, qui est maire de Castiglione, et au second rang, Jean-Marie Mallet, Maryse Roman, Jean-Louis Agnelli, qui sont des adjoints d'Isola. Oggi sentiamo il piacere di stare in questa terra, in questa comunità, dove il silenzio delle montagne è rotto dallo scorrere del fiume, dell'acqua del fiume. Oggi è il giorno dell'incontro, incontrarsi, conoscersi, stringere amicizie che durino nel tempo. Questo è l'obiettivo dell'incontro. Ci dividono gli Appennini, le Alpi, la pianura padana, due nazioni, due lingue, ma tutti uniti nell'Europa. Nous avons le plaisir d'être sur ce territoire, sur cette terre, dans cette communauté, où le silence des montagnes est interrompu par le bruit du fleuve. Aujourd'hui, c'est le jour de la rencontre, se rencontrer, se connaître, former des amitiés qui vont durer dans le temps. Voici l'objectif de notre rencontre. Nous sommes séparés par les Alpes, les Apennins, les Alpes et la plaine du Pô, par deux nations, par deux langues, mais nous sommes tous unis dans l'Europe par la citoyenneté européenne. Nous sommes aussi unis par beaucoup d'éléments d'identité culturelle et historique, identité de tradition, identité de sensibilité. Ceci est un petit territoire que depuis 1000 ans, après beaucoup de difficultés, s'est conservé autour des Savoies, en résistant en beaucoup de moments difficiles et en s'étalant au territoire de la Sardaigne et surtout du Piémont. Un territoire de liberté religieuse, de liberté civile, la naissance d'un petit État qui a grandi jusqu'à l'unité italienne, qui, pendant la deuxième moitié du XIXe siècle, avec les accords de Plombières, notre histoire s'est divisée, une histoire millénaire. Nous avons créé le grand pays de l'Italie et vous avez créé le grand pays de la France. Après 140 ans, après les tristes jours de la Seconde Guerre mondiale, aujourd'hui, nous relions nos deux communes. À partir d'aujourd'hui, nous serons unis par l'amitié, la collaboration, un échange qui enrichira notre âme et qui enrichira aussi notre terre. Merci à Angelini pour ses paroles fraternelles. Il est conseiller municipal à Castiglione.
Donc nous allons offrir, nous aussi, une petite plaquette avec les deux écussons, celui de Castiglione et celui d'Isola, pour marquer notre jumelage. Canto contato nel cuore